Passerei a omaggiare una nostra carissima amica e importantissima espressione di questa nostra associazione. Sto parlando di Roberta Varizza. Roberta Varizza è la socia fondatrice, vicepresidente e direttrice artistica dell'Associazione Culturale da Ischia l'Arte, ILA. L'abbiamo presentata in vari modi nella lunga serie di antologie alle quali lei ha preso parte, tanto che oggi possiamo limitare le notizie da dare per renderle omaggio. Possiamo dire che è trentina di nascita, vive a Vermiglio, comune della Val di Sole. Innamorata di Ischia, Roberta Varizza, dopo la laurea in matematica, conseguita presso l'Università di Bologna, si è dedicata all'insegnamento nella sua terra di origine, il Trentino, dove tuttora è titolare di cattedra presso una scuola media. Ad Ischia ha incontrato lo scrittore e poeta Bruno Mancini, che, intuendo le sue qualità, l'ha chiamata a collaborare a diverse attività che spaziano in tutti i campi dell'arte, dalle mostre di pittura ai concerti musicali, dagli incontri di lettura ai convegni e ai dibattiti.
Insieme a Bruno Mancini, Roberto Panizza ha curato diverse antologie, tra cui l'antologia Penne Note e Matite, che grazie a Proximity stiamo presentando oggi in anteprima, in questo splendido auditorio del MUDEC che ci ospita. Indiscutibile perla della cultura non solo italiana, questa antologia. Nell'antologia Penne Note e Matite, dedicata alla sesta edizione del Premio Internazionale di Poesia 8 Milioni, vi è pubblicata un notevole gruppo di poesie di Roberta Panizza, che in parte vi leggerà ora. Volevo darvi lettura di alcune note che accompagnano queste poesie scritte dalla stessa autrice. Le poesie di Roberta Panizza che mi accingo a leggere sono tutte tratte dall'antologia, come diceva la vita, Penne Note e Matite, nella conclusione, dopo che si è scritto queste parole. I versi che ho scelto di inserire in questa antologia sono nati quasi tutte insieme al mio amore per la poesia, alcuni persino prima. Ne è scaturita una raccolta che è stata pubblicata nel 2003 con il titolo Le mille porte, che conteneva tutti i testi che potrete leggere nell'antologia, eccetto Dolce Esilio del 2009. Guardo quindi ora con interesse a questi miei vecchi versi che mostrano anche a me una giovane penna nella quale comunque ancora mi riconosco. E qui leggiamo, diamo lettura delle poesie. Pensiero. Atomico io se spande, oleosa goccia nel profondo immenso liquido nero. Pudorato gioco, intuizione fugace riverbero bianco, oscurando annichilisce breve attimo la ragione, euforica delusione, oltre la meta ancora infinito. Non mai, Achille sorride ripensando alla gara ed io, prigioniera del mio intorno aperto, vedo te il capo scuotere oltre. Potrò certo accarezzarti quando termineranno le ore, ma caparvi ai miei passi si allungano sopra il tuo nido. Cercando la rosa, tracciano scomposti sentieri pensieri di sabbia, il vento accarezza oasi di pietra sotto amori stellati, è così grande la notte, e intanto lontane conducono fiori a riparo lente carovane. Notte di deserto, che gelido crepuscolo di sogni in questa notte d'ombre senza luna. Scivola il suo canto antico, il vento su dune di pensieri, lasciati bianchi ad aspettare. Qui c'era il sole, ed è un sussurro di silenzi, in lenta ascesa il tepore lieve su questo inerte fiume d'onde. La terra calda ancora sorride, se solo ancora durerà il ricordo. Sarà festa. Assaporo lenti rintocchi di pioggia che schiudono angosciosi tormenti, sopiti in notti cristalline e sussurra il vento parole di casta tempesta. Cresce il rumore e si fa rimbombante, boato di furenti passioni mai colte, che piove in rabbie non più sopite. Sarà festa in qualche luogo lontano, dove una soffice nebbia scivola in oasi, di opachi silenzi senza desiderio, ma io non abito. Le mille porte, in certi cuori abitano infiniti limitati dove è smessa la speranza e si sa sempre dove andare per soffrire. Il dorato, mi aggrappo alla notte che il giorno mi ripudia, marinaio stolto di lotte inadeguate, navigo tra volti senza rilievo e cuori multipli incapaci di volere, persino il sangue mi schizza nemico, intorno dipingendo falsi colori di un me stesso inetto a solcare le putride paludi rigonfie di arcipelaghi di tombe. Troverò il mio Eldorado in alti piani di calore dove un rosso capiente coglierà il mio grado rinchiuso. Prossima fermata, Verona. Passi di Möbius nella stagione del senno e torno a recitare dentro caparbi errori di lucida determinazione. Nell'arena la bestia incappucciata suona ancora il suo flauto. Ora siedo sui gradini e non mi maledico, impotente attendo.
I was shut. Lo sguardo perso in percezioni opache scioglie il pensiero in risvegli d'anima. Si aprono chiare oltre le ciglia assorte silenziose danze. Muore stupito il nulla, in sussulti d'arcobaleno, mentre il presente si nasconde all'ombra di un futuro incerto. E concludiamo con dolce esilio. Più normale aggettivare nell'oggi è il truce ossimoro che da sempre il pane fa di sale e graffio alle ginocchia il suolo che cade in cerca di riposo. Colossei d'universo, questo in vero baratterei larghi quanto luce d'anni ha percorso il mio dolore per la terra senza approdo che non abita forse questa dimensione. Ma è nella costrizione del cercarmi che forse qui oltre mi ritrovo.